Ah già ragazzi questo video già sarebbe dovuto uscire ma come potete sentire all'inizio ci sta quella musica che copre tutto quanto Peccato che ho eliminato i video originali quindi niente non posso recuperare assolutamente nulla di tutto il progetto perso Mi toccherà registrare di nuovo da capo dopo aver passato quattro ore sull'editor ragazzi posso dire di essermi sfracagnatico Non ci siamo Topone questa essere è l'ennesima volta in cui tu iniziare il video con Parolacen Tu adesso tu fai registrare il gioco che pimpi piccoli apprezzare tanten per cui tu esi da Parolacen perché questo video essere visto da molti panchini Capitelo? Bella a tutti ragazzi bentornati dal vostro etopone Forse dovrei abbassare il volume perché mi state sentendo il mio rape Bella a tutti ragazzi bentornati dal vostro etopone Sto per fare la mia penitenza su StumbleGuys e come avete potuto vedere dall'inizio il video l'ho registrato Ma c'è un'altra cosa da dirvi è la terza volta che sto provando a registrare Ve la faccio breve quella che vedete è la traccia audio del secondo tentativo e là ci sta un buco di silenzio completo Purtroppo il jack delle cuffie che ho usato era difettato e quindi il microfono non faceva contatto Pure è vero che so cuffie che ce l'ho dal 2016-2017 quindi dai hanno fatto la loro carriera Ma non solo se io provo a spostare anzi semplicemente toccare un qualsiasi jack che viene connesso al mio telefono Questo è il risultato E con questo spieghiamo tutti i disturbi avuti in precedenza nei video Perché io giustamente poggio la mano dove c'è il jack Vabbè raga sta il fatto che con tutti sti disturbi mi sono rotto il ca- Topone io invece mi sono rotto di questa tua comportazione Per favore potete tu non sfocare il tuo rap in video dicendo canta e parla c'hanno i bambini Io adesso sto registrando la mia voce a parte Infatti se adesso vi alzo il volume sentire dell'audio di gioco Non c'ho le bande andiamo Ricordo di sta mappa raga questa è stata una delle prime che ho fatto con Francesco Quando abbiamo collaborato insieme e niente mi ha colpito Vabbè guarda se mi dai una spinta pure meglio Ecco mi fate già piangere Yuhuu Olè guarda che bel saltino che ci fanno qui Voilà Guardalo guardalo tutto perfetto lo faccio più o meno Più o meno Aia Sì fratelli però dai eh Ecco io ho preso giustamente la ventola Voilà qualificato Ah questa Vabbè raga questo probabilmente sarebbe il honey drop Ma nello spazio e con qualche ho di troppo No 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 Stai buono Stai buono No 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 Ma mi è cascato tutto il rettilineo regà Dai Cazzo Ecco partito pure l'annuncio regà Fratelli però veramente quanto c'è stai a mettere per scegliere una mappa Ma che schiencià quello lì oh No boni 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 No regà boni State boni Ok avanti tutto avanti Perfetto perfetto Bravo bravo Olè Bravo poliziotto Ah c'è SpongeBob Regà che bello c'è SpongeBob Che E che è Monopoli oh No regà che mossa è giocato a Monopoli su Stumbleguys Che sta succede A parte che è lunghissima sta cosa Infatti ne arriverà solo uno Ecco ovviamente il treno deve via sempre solo me È un classico Togli di terminario Da questo punto guarda me ne salgo qua sopra Se ci arrivassi magari Perché ovviamente il gioco me deve sabotare Olè No ovviamente eh non mi ci fai arrivare Che sei bastardo Regà questa l'ho persa valesemente Infatti Ho parlato Abbandona sta partita delle cacca guarda Ecco è ripartito l'annuncio A parte che è un annuncio Allora regà io non voglio dirvi cos'è che sto vedendo Ma è un annuncio veramente pessimo È proprio È proprio un annuncio Osceno ok Posso dire che è pessimo Posso dirlo Cioè È veramente la cosa Una cosa bruttissima ho visto Qua c'è una roba da riscuotere Ok la riscuotiamo Io a sto punto Voglio fare una partita personalizzata Perché Perché sì Ok ragazzi Andiamo Sì bello che mi devi fare la selezione Di livelli che ho scelto io Ma questi soldi Dai E via si parte Regà ho dovuto mettere in carica il telefono Come ho detto Perché sto veramente a un livello basso Tra l'altro dovevo caricarlo stanotte Ma La presa l'ho collegata male Dai è successo Noi Dai ma non mi ha saltato Cioè sono riuscito a scansare Dai Ok strazio regà Ho fatto quasi in pantano tutti Quindi non è un problema E se ve levate magari Arrivamo tutti Ole E ci prendiamo sta macchinetta Aia Niente ho preso eh No ovviamente Il turbo sa nulla Quando ci passo sopra Grazie gioco Grazie Ho già detto che odio sto gioco Lo ridico Odio sto gioco Niente Il turbo che sa nulla di nuovo Quando passo Vabbè Qualcos'altro Mi vuoi già sabotare Gioco di cacca Pure sulle partite che ho scelto io Andiamo di qua perché Eh ovviamente questo si chiude Quando passo io Andiamo di qua Perché Eh Aia che botto No no Sio no eh Sio Levate Levate È vero che Ci classifichiamo tutti ai due Però Dicatevi tutti Così finisce già sto tormento Ok Questo è cascato di sotto Proprio così E bruciapelo Rocket Rumble Allora regà Qui possono accade due cose O c'ho la squadra potente O c'ho la squadra scarsa Oppure Partiamo che Stiamo in svantaggio Vantaggio E poi la situazione Si ribalta all'ultimo Aia Ammazza che botto No no nell'acqua Che poi mi fai ricominciare da capo Stiamo attenti Che è stato regà Che è stato Sei stato tu Eh sei cattivo sei eh Vedi delle vatte di mezzo No no nell'acqua No nell'acqua Basta Questo è mio Te devi togli Togliti ho detto Aia Regà intervenite Intervenite Sparate a quel deficiente Oh regà Che strazio Togliti Via Togliamo di mezzo Sto tossico Via Aia Ma guarda Finiamo nell'acqua Perché dai Tanto è così Che deve finire Ecco Stiamo a perdere Regà stiamo a perdere Io lo sapevo Andando a finire così Regà dai C'avevamo dieci secondi Regà dai Ma che state a fa Scrippio Questi magari mi tesi Seconda mano Eliminato Giustamente Eliminato Perché questi Se fanno i cavoli loro Grandi E so primo Regà vediamo di fare Un buon lavoro Stavolta All'attacco Boom No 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 Nell'acqua Tutte le volte Togliti Vai nell'acqua Vai nell'acqua Bastardo Che ce l'hanno spinto loro Anche tu Via Toglite Toglite Tesco su sto cappella Cono Toglite Pigliatelo In fascia Ti ho preso E finisci nell'acqua Finito nell'acqua Ok finito nell'acqua Ok ok Andiamo a conquistare Ste bandiere Togliti di mezzo Tu No zio Ormai non me freghi più Aiutami tu Aiutami Così siamo più veloci Via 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 Oh grande So finito qua sopra No regà Sta nel vantaggio loro Sta nel vantaggio loro C'è mancato pochissimo C'era il tempo supplementare Siamo riusciti a qualificarci E ole Oh regà Io ho scelto proprio questa mappa Al finale Mazza questo che volo che ha fatto Perché Questi qua perdono tempo Quindi adesso io raccatto le monete Indisturbato Intanto questi qua Vedete che già sono arrivato secondo Questi non le raccattano Ole Saltiamo qua sopra Benissimo Va Raccattiamo tutte le monetine Raccattiamo tutto Raccattiamo tutto Quanto Posso anche mettermi a dormire Chi è che mi ha sparato Tanto non mi ha preso Vabbè Aia Eh eh Mi sono salvato in estremis Fratello Mi dispiace Dai regà Ho vinto Mi dispiace Non mi recuperate Guarda Mi posso anche suscitare Non ce l'ho fatta No Ok regà L'ho vinta E l'ho vinta Hola Una corona da giullare Ma almeno l'ho vinta Qua c'è il premio da riscuotere No Potevo prendermi l'epica E vabbè Ci prendiamo questa De skin epica Visto che l'abbiamo mancata Colore della pelle È un bel rosso Così è intinta Con lo spazzolone Sulla testa Famo una partita normale Stavolta State buoni Regà State buoni Qua Niente Sono accascato malissimo Mi metto a piangere Ok ok Saltalo Saltalo Niente Mi l'ho sprociato Dai fratello Scivola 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 Tutto in mezzo Tutto in mezzo Regà Ma avete visto come sono passato Olè Qualificato Ho fatto una roba La 007 Regà Ho anche sfiorato la collisione Con la ventola Ma è stato È stato veramente qualcosa di epico Iii No No regà Ma che cos'è Sto schifo Ma che cos'è Se vabbè Non gliela farò mai Portami qua Portami qua Salice Mamma mia Occhio al laser Infame Infatti questo è stato bruciato male No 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 L'UFO no UFO no UFO stai buono No no Non me rompe UFO eh Non me rompe che poi te rompo io Ah oh Ok ok Non sono pericolosi Ti sollevano soltanto Allora bisogna per forza sfruttarli qua E vabbè Ma che è sto coso Farò mai Non gliela farò mai Io ho fatta invece Io ho fatta Zitti e buoni che invece io ho fatta Saliamo insieme regà Dai E qua conviene sali su questo Ok No no Alla fine regà È stato facile Dai è stato facile Ah Uh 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 Tutto di volo Tutto un volo Lo faccio Vai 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 Musica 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 Sono secondo Ho rischiato Ho rischiato Ho rischiato malissimo Ma questo si è suicidato Regà Avete visto Quello si è suicidato Grazie del sacrificio amico Ciao ragazzi Come No perché mi hai preso No questo mi ha preso a schiaffi Regà Questo mi Questo c'ha gli schiaffi No Levate due No no Sei disonesto Sei disonesto Sei Mi hai dato la mazzata E mi hai spinto Sei disonesto Sei proprio disonesto Frate Sei disonesto Vabbè Signori Guardate Possiamo concludere Questo video Direi che la penitenza L'abbiamo fatta Anche perché Mi sono rotto Le balle Nel giocare Sta roba Ci vediamo Alla prossima Vai con l'annuncio De cacca E vabbè Bella raga